Qui Parlamento. Benvenuti su Radio Libertà, ospite con noi a Qui Parlamento l'onorevole Silvana Comaroli. Benvenuta. Grazie per l'invito e ciao a tutti gli ascoltatori e i teleascoltatori. Recentemente è stato approvato il DDL 1430 per la tutela sul lavoro dei malati oncologici e questa è una legge che è stata accolta con favore da tanti pazienti oncologici e dalle loro famiglie, ma soprattutto anche la Lega l'ha sostenuta convintamente. Che cosa prevede e perché era importante approvarla adesso? Guarda, questa qua è una mia proposta di legge che l'avevo presentata ancora la scorsa legislatura perché nasceva da una esperienza personale, nel senso che io sono presidente di una casa di riposo e ho 160 dipendenti. Una di queste dipendenti era in malattia per un tumore e aveva già terminato tutto il suo periodo di comporto, ovvero l'assenza giustificata senza retribuzione perché non poteva venire al lavoro dovuto alla malattia. Allora viene il mio direttore del personale e mi dice: guarda, ha finito il periodo di comporto, la dobbiamo licenziare. E io gli dico: ma come? Già purtroppo è stata sfortunata che gli è toccata questa malattia e quindi la preoccupazione della malattia. Se poi aggiungiamo anche la preoccupazione di perdere il posto di lavoro, che poi era collegata anche alla speranza di guarire e tornare al posto di lavoro, allora io con il mio CDA abbiamo deciso invece di dargli più mesi come periodo di comporto. Però questo qua è stata una nostra decisione. Tante altre aziende o nel pubblico non succede, nel senso, finito questo periodo, la persona, anche se è malata, certificata e tutto, veniva lasciata a casa. Allora ho presentato questa proposta di legge che finalmente è stata approvata ed aumenta da 6 mesi a 2 anni il periodo di comporto e in più diamo anche ulteriori 10 ore di permessi retribuiti che queste persone hanno sempre bisogno per andare a fare le visite di controllo, eccetera. E un'altra cosa importantissima, non sono solo per a tutela dei dipendenti privati o pubblici, ma abbiamo inserito anche un comma che riguarda i lavoratori privati, quelli a partita IVA, eccetera, che se nella disgrazia gli capita questa malattia, però per 300 giorni possono praticamente non hanno ritorsioni per la committenza del lavoro, e anche questa qua è stata una grande battaglia. Ecco, alcune associazioni di pazienti oncologici hanno parlato di un passo avanti importante, come ben detto anche tu, ma allo stesso tempo segnalano ancora qualche lacuna da colmare, ad esempio il tema del divieto di lavoro notturno o altre cose simili. Secondo te ci sarà spazio per migliorare ancora questa legge? Allora, sicuramente, nel senso, adesso questa legge è approvata e secondo me è già un grande passo, perché vuol dire dare attenzione a questi malati, che tra l'altro non sono solo i malati oncologici, ma anche per chi ha una malattia invalidante con una invalidità del 74%. Sicuramente quando una persona è malata è in grave difficoltà e tutto quello che possiamo fare per aiutare queste persone, secondo me, è sinonimo anche di uno stato civile, sociale, di assistenza per chi non riesce a fare
al meglio il proprio lavoro. Noi dobbiamo cercare sempre di dare delle risposte e anche se non si riesce a dare il 100% delle risposte, però io ritengo sempre nella vita che piuttosto che niente è meglio piuttosto. Ma la cosa importante è che questa legge è tanta roba. Certo. Entrerà in vigore nel 2026, giusto? Sì, corretto. E nella Corretto. sì. Ma perché nel 26 per una questione di vincoli di bilancio c'era, perché credimi, ci ho impiegato 7 anni per far approvare questa legge, è per una questione di disponibilità economica, perché costa, perché ovviamente ogni ora di permesso che tu dai alle persone purtroppo ha un suo costo, o pensiamo solo anche nel pubblico, nel privato, quando una persona è a casa che deve essere sostituita, eccetera. E da questo punto di vista è per quello che non si riesce a fare nemmeno tutto quello che vorremmo fare e che richiedono le associazioni per i malati. Chiaro, chiarissimo. E c'è anche, secondo me, un altro aspetto da sottolineare, il fatto che comunque su questo tema delicato, e importante, il mondo della politica si sia compattato, no, quindi anche le opposizioni hanno votato a favore, giusto? Corretto, è stato anche da questo punto di vista il vero significato della politica, secondo me, quando di fronte a un'esigenza dei cittadini non c'è una questione di destra, sinistra, di centro, ma tutti insieme facciamo qualcosa per i cittadini, e secondo me è stato un momento veramente, veramente bello della politica. Benissimo, allora grazie mille a Silvana Comaroli per il suo lavoro e l'intervento qua su Radio Libertà. No, grazie a voi che mi avete dato modo per spiegare quello che la legge dice e soprattutto far capire anche ai cittadini a che cosa hanno diritto adesso. Grazie mille veramente, e allora vi auguriamo un buon proseguimento sul canale di Radio Libertà. Grazie ancora a tutti voi.